C'è un universo vivente che si agita segretamente nelle vivaci correnti dei piccoli fiumi di confine e nelle trasparenze smeraldo delle cavi senili. Sono foreste di brasca arrotondata che oscillano alla carezza delle acque fluenti nelle reghena di Sesto. Sono banchi densi di erba gamberaia, grovigli di steli esili e di rosette fogliari galleggianti, attraverso cui l'acqua rallenta il suo fluire e in cui giocano gli spinarelli e gli ultimi gamberi, messaggeri d'acque pulite troppo spesso ignorati. Sono distese semisommerse di grandi foglie di nenufaro, che proiettano la loro ombra sui fondali di limo e che protendono i loro fiori oltre la superficie, perché i pronubi possano svolgere il loro prezioso lavoro di impollinazione. Sono tappeti di regali ninfee bianche che si distendono sulle acque tranquille come cuscini laminari che catturano la luce del sole e la trasformano magicamente in vita vegetale. Un palcoscenico galleggiante su cui rane, bisce d'acqua e sgarze ciuffetto, dalle eleganti movenze, giocano il loro eterno ruolo di prede e predatori. Ma i giardini d'acqua sono impreziositi dal corteggio delle erbe palustri, che si assiepano presso le sponde e che colorano la primavera dei ruscelli. La calta luminosa risplende con i suoi grandi fiori migrati dalla montagna al mare, seguendo il corso dei piccoli fiumi dalle acque fresche. Le campanelle maggiori fioriscono invece timidamente nell'ombra delle siepi di sponda, con le corolle pendule e delicate, ultime testimoni di un passato che le arginature e le massicciate hanno cancellato quasi del tutto. Le spighe della salcerella, infine, risaltano con il loro cangiante ciclamino negli stanchi cromatismi di fine estate, accompagnando le fioriture avorio dell'olmaria e il verde intenso delle cortine di carici dalle foglie taglienti. L'anima vivente delle acque lucenti che abbracciano i territori di confine è comunque espressa dagli animali. I loro voli, i loro richiami, i loro colori sono la musica della vita che scaturisce dall'acqua pulita. Come il cangiante blu metallico della libellula caloterige che vola sfarfallando sulla superficie delle acque correnti. Come il guizzo della trota fario che insidia le effimere impegnate nel loro primo e ultimo volo nuziale nel crepuscolo dei giorni d'estate. Come il canto della timida raganella che sembra invocare la pioggia primaverile dalle siepi folte allineate sulle sponde, protetta dal suo delicato colore verde tenero che la rende invisibile tra i chiaroscuri delle foglie. Sono comunque gli uccelli ad animare le distese d'acqua tranquilla e la corrente dei ruscelli. Lo Svasso Maggiore ha ritrovato qui la tranquilla ospitalità dei laghi europei e sfoggia la sua elegante livrea nuziale, immergendosi con eleganza nelle acque profonde. Le folaghe si contendono il territorio con zuffe rumorose e infine conquistano l'angolo protetto in cui costruire il nido galleggiante. I candidi aironi bianchi visitano la sponda dei bacini lacustri nei mesi invernali e si accompagnano agli aironi cenerini la sera, quando raggiungono i dormitori tra le alte fronde dei boschi insulari. I germani petulanti, invece, non abbandonano mai il loro teatro di vita. I loro voli corali, i loro assembramenti e le loro covate seguite con vigile assiduità dalle madri sono una costante dei paesaggi d'acqua dei territori di confine. Infine i compassati moriglioni che giungono dalle paludi sconfinate e dai laghi del nord Europa per trascorrere la stagione fredda sugli specchi lacustri, pronti a prendere il volo verso sud quando questi venissero conquistati dal ghiaccio.